Vorrei chiederti, signore mio ti prego ascoltami, ma sono un niente e non vorrei offenderti, dovrei recitare ma non so fingere, così non leggo su un foglio inutile. Chi adesso prega è un invisibile, stanco ormai di un mondo sterile, per raccontarti mi metto comodo, avrei da chiederti qualche miracolo. In questo cielo vedo solo nuvole, sulle teste di bambini ormai senza più favole, con fantasie sempre più flebili e cuori piccoli sempre più aridi. A questo mondo con tanti demoni, finti signori e falsi nobili, che saccheggiano parole per farne numeri, regalando ai ricchi e rubando ai poveri. Ti prego Dio, manda giù angeli a confortare i tuoi figli umili e a spiegargli che i malvagi non li sono uguali, ma sono simili. E manda ancora poi altri angeli, con cibo e calore per tutti i poveri, e poi tante stelle per a chi vede nuvole, che la loro tristezza diventi musica. A me che poi non merito niente, fai che possa far sorridere un po' di gente, non importa di me che diranno, chi mi vuol bene, chi sono lo sanno. Ora perdona, forse avevi da fare, ma per questi tuoi figli ora va male. Tante le cose che hanno sbagliato, ma un figlio che sbaglia va perdonato. Con queste parole non volevo offendere, non comprarti e nemmeno vendere. Quando vuoi tu puoi venirmi a prendere, niente altro per me ti voglio chiedere.